Ma infatti, oh, zega, oh, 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 e la madoma quanta roba c'ho io, me ne so accorto adesso, oh, siamo sotto, siamo sotto, siamo sotto E con immenso piacere che dopo tante vostre richieste vi annuncio l'apertura ufficiale del mio server su GTA 5 5M Per chi non lo sapesse, GTA 5 5M è una mod completamente gratuita per GTA 5 e per PC, dove ogni persona all'interno del gioco è una persona reale che interpreta un ruolo Ci saranno anche i minigiochi, ragazzi, in questo server, cosa che non c'è in nessun altro server Ah sì, ultima premessa, vi auguro davvero di non incontrare mai, e ripeto mai, né me, né la mafia russa Detto ciò, ragazzi, ci becchiamo dentro al server Regà, mi mettete il ping per la stazione, per favore? Te l'ho messo io, tec, te l'ho messo io Allora, tutti in stazione, ragazzi Andiamo tutti in stazione Ok, raga, scendite tutti Entriamo in stazione Vi devo arrestare, vi devo arrestare Ma che è arrestato? Tu sei scemo, è arrestare, non ha capito Uè, bella ragazza, t'ha posto? Hello, guys Hello Oh, cos'è successo dietro? Che dovrebbero essere arrestati Ma no, ma che arrestati, zia? Io non ho fatto niente, io mi dissocio Signore, adesso è una schiena, non può girare così Ah, infatti Oh, zega Oh, oh, oh What? Raga, mi hanno affumicato Cos'è successo? È arrivato un modder Oh no Grazie Eh, per favore Basta, non mi sparate Grazie È safe sta zona? Sì Oh, perché sono arrestato? Lascio, lascio, lo smanetto Sto succedendo un casino, adesso arrestarli l'ultima cosa Mi dite che cosa sta succedendo qua, che mi sono spawnati tutti sti qua Te lo spiego io, te lo spiego io Io ti voglio bene Eh, anch'io zio, dimmi tutto Non devi fare cose, diciamo così Devi giocare normale Per esempio, prima hai guidato senza patenti Ma zì, ma chi te lo dice? Se ne avete Ma chi te lo dice? Ma chi te lo dice? Sei quello con i capelli verdi? Bella un c***o Che intenzioni hai? Oh, bella un c***o A me il rispetto me lo devi portare Bella un c***o I'm c***o Ah, scemo Ah, scemo Ah, scemo Ah, scemo Porta rispetto Arriva un c***o Raga, entrate a dare un perdono Il crack è in parte Ah, scemo Ah, scemo Ah, scemo Tecca, callati Tecca, callati Io porto rispetto Ma guarda questo Io porto rispetto Arriva Eh, è un c***o Ma chi sei? Ma chi sei? Mamma mia Oh Te piace, eh? Arrosticini Arrosticini Oh, guarda qua Capodanno No, no Ma, ma, ma Capodanno Capodanno Te l'ho fatto addormentare Lì, vedete che fa A Ninna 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 Oh Sto joker infame A chi lo do Oh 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 Mi sa che è meglio che me ne vado da sto server Perché ho portato il delirio Non è mia sta roba Guarda, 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 guarda Tutti affumicati Aspetta che mi hanno teletrasportato Ecco Te l'avevamo chiesto Signor Tecnoid Sì, sì, ho letto, letto, letto Ha fatto bene, ha fatto bene Mi dispiace averla interrotta in quello che stava facendo Senta se Mi dica Lei è liberissimo di venire qui e comportarsi in maniera Educata, ovviamente Ma no, no Come vuole lei, insomma Però seguendo un certo regolamento Ci mancherete Assolutamente, assolutamente Ok, quindi se ha piacere anche di venire nel canale Discord Se poi ha piacere di continuare a vivere in questa città Nel tempo che lei intenderebbe dedicargli Non ci sarà problema Accordo in trovare situazioni come quelle di prima Purtroppo non sono tollerabili Ovvero Che signor Tec a lei la segue parecchia gente, insomma E tra questa gente ci sta qualche bella S*****o tra virgolette Tutto qui E speriamo che non si riferifichi quella schifezza di prima Eh, lo spero anch'io Perché cioè io non ci rimettiamo noi E ci rimettete voi Anch'io Ah, anche io ci rimetto Perché devo sempre stare Esci, rientra Perché se riavviano Tutti ci rimettono Ok, ok Fa piacere la sua presenza qui Grazie mille All'Ion City, signor Tecnoid C'era uno di voi prima Che aveva i capelli verdi Diciamo che ho avuto un diverbio con lui Eh, è facile avere diverbi con quel signore Sì, con quel signore è facile avere diverbi Anche con me è facile avere diverbi Signor Tecnoid Legge la mia uniforme C'è scritto K9 Unità cane da guerra Ah, ma che è? Cioè, ma sei un cane? Sì, abbaio anche a comando E mordo Ah, who let the dogs out Vai, vai Perfetto, perfetto Siamo in sintonia ragazzi Perfetto, ok Grazie mille Dove la posso, signor Tecnoid? In centrale, perfetto Ok, ok Eh, signor Monco Vada, vada, vada a cambiare Signor Monco Andiamo all'armeria Che ho bisogno di armi ragazzi Caga dentro la busta Dagli il perdono A chi scusa? Questo qua, qua dietro Ecco Me lo so pigliato io il perdono Aia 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 No, no Oh, ma poverino Lasciatelo stare Grazie mille per l'abbonamento Lori A mi me gusta Caga A mi me gusta Salve, salve signor Sbirro Quanto cosa è una pistola? Signor Sbirro Non è uno Sbirro Buonasera a tutti Siete tanti È ingestibile Tutti in silenzio Per favore Gentilmente Tutti in silenzio Grazie A me servirebbe Un'arma Grazie Innanzitutto Mi favorisco Il porto d'armi Ah, serve il porto d'armi? Ah sì Io come faccio a vendere una pistola Con tutta questa gente Senza porto d'armi Secondo lei? Guardi quanti testimoni Circulare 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 Tutti fuori Circulare Tutti fuori capo Tutti fuori Non si preoccupi Uè, bella money È arrivato money Signor Pec Mi seguo Eccomi, eccomi È fidato questo qua Con lo smoking bianco È uno super fidato Oh, basta No, aspetta regà Io devo ammazzare qualcuno Vai, vai Dagliele questo qua Rotto Va bene, aspetta Aspetta Non mi uccidere Non mi uccidere Vi è qua, vi è qua Signor Tec Vengo qui Ah, vengo, vengo Come agente di polizia Richiedo il suo aiuto Questa è una situazione di pericolo Sto consegnando una pistola Per autodifesa Grazie mille Per aiutare in questa situazione di pericolo Grazie mille Grazie mille Grazie mille E la madò Ma quanta roba c'ho io Me ne so accorto adesso Dove l'ha preso quello, signor Tec? Ma me ne so accorto adesso, signore Guardi, guardi E la madò Ma signor Me ne passi uno Me ne passi uno di scorta se c'è Tutto l'equipaggiamento Abbiamo un esercito qui Non si faccia vedere Se non rischierò Su quella roba Assolutamente Io non ho nulla L'unica cosa che ho È questa pistolina Che lei mi ha appena Dato per difendermi Per difendere E mi aiuti insomma Andiamo Certo, andiamo Andiamo Ci pensi lei Ok A me scusi Mi scusi Io sono l'amico fidato di Tecnoid E qua L'arma Tec l'ho fatto da guardia Ma lei chi la conosce? Eh no Lui Lui è mio fratello ragazzi È super fidato È fidato il cento per cento E lui Allora tu Allora tu te devi uscire Se no te faccio un buco in testa Circolare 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 Tutti via Per favore Tutti via Circolare Circolare Mi fai fare un giro su questa macchina zio Sì sì Vieni Eh scendi Scendi Così la proviamo Eh scendi esatto Tu esi fuori Esi fuori Tu perché se no ci spara un colpo in testa Esi fuori Vai vai sali Moni Grazie mille Andiamo a fare un giro E ve la riportiamo Bella raga Bella raga Vieni il libro dell'Oni server se ci trattano bene noi Guarda te fermo ti sto sopra E infatti vedo perché Sei una palla da calcio Possiamo sopra di te non è possibile Sei una palla da calcio Eh ma io invece guarda che mi vedo normale Cosa vuol dire che sono una palla da calcio Perché noi ti vediamo normale Però possiamo salirti sopra No io ti vedo una palla da calcio Ma se faccio così Oh What? Ma che sta succedendo? Sali Ma non può Ma che salgo rimbalzo Guarda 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 Oh mio dio Ci dica Eh c'ho un problema io Eh c'ho un problema guardatelo Vedi Tecco è diventato Superman Guardate qua guardate qua c'è spazzo via tutti Cioè ma sono diventato Hulk Guarda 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 Eh c'ho i superpoteri signor sbirro L'ho visto Eh guardi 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 Oh mio dio sono diventato Hulk ragazzi E se entro dentro succede questo Guardate Madonna mia Wingardium Leviosa Guardate qua Sono un Beyblade Ah che botta Ah Aia che botta Aia Facci volare Facci volare Entra facci volare No che poi si muore No Allora provate a investirmi Ma chi se ne frega Te facci volare Mamma mia So fortissimo So diventato Eh ma non riesco a salire Come no Ecco Oddio Oddio Aspetta aspetta che non sono ancora entrato Che se entro vedi il volo Ecco guarda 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 I believe I can fly I believe I can fly The sky Volare Oh oh Cantare Nel blu Dipinto di blu Felice di stare lassù Oh sei sotto Siamo sotto Siamo sotto Morice Morice Guarda Stiamo andando sempre più giù Verso l'infinito E oltre ragazzi Sempre più giù Guarda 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 Sempre più giù Vai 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 Sto facendo Oh Moni Ti sei da lì in macchina No Ma no Ma guarda che casino Lo sai che c'è qualcuno che ti odia Sì sì Lo so Lo so